La storia di un semino di Angela Rosa Nigro Un giorno un bel semino si ritrovò solo nel suo cammino. Il vento l'aveva trasportato lontano dal luogo in cui era nato. Ammirava gli alberi, le piante, ogni fiore, ma era triste un po' nel suo cuore. Io sono piccino piccino, non sono nulla, solo un semino. Stanco di tanto vagare, decise così di riposare. Nella terra si fece un lettino e chiuse gli occhi per un sonnellino. Il sole dall'alto col suo calore scaldò ogni giorno il suo piccolo cuore. E quando infine un bel dì si svegliò, qualcosa in lui davvero cambiò. Non era più solo un semino, al suo posto c'era un bel fiorellino. E con la corolla, le foglie, lo stelo, ringraziò il sole, la terra e il cielo. E con la corolla, le foglie, lo stelo, ringraziò il sole. Il sole là di fare. Grazie a tutti.